The Great Beauty, Italy, Paolo Sorrentino. Smaltita l'euforia dell'Oscar Goes To, consumata la cerimonia delle felicitazioni, asciugati i calici dello champagne, anzi dell'italico spumante, si comincia a insinuare un retrogusto amarognolo per quella che pure lo stesso presidente Napolitano ha definito una splendida vittoria italiana. Abbiamo vinto, non c'è dubbio, ma se fosse una vittoria di Pirro, qual è la grande bellezza che ha trionfato nella notte degli Oscar? Una bellezza che ancora una volta ci viene additata dagli stranieri, quasi che gli italiani ne fossero dimentichi, indifferenti o ancor peggio incuranti. La grande bellezza di Roma, ritratta dalla stupenda fotografia del film, è una bellezza tormentosa, lambita dall'ombra del disfacimento che la rende ancor più struggente. Una Roma dove convivono magnificenza e sfacelo, dove si incrociano dissolvenza e dissoluzioni, dove per la prima volta si affaccia il dubbio che la città eterna possa non più essere tale. Per questo stona il giubilo del sindaco che annuncia sontuosi festeggiamenti, mentre la città solo pochi giorni fa ha rischiato la bancarotta e si trasforma in un gigantesco pantano quando piove un po' di più. Come forse non è proprio il momento migliore per ostentare orgoglio da parte del suo collega di Napoli, la città del regista Sorrentino e del protagonista Servillo, altra grande bellezza ferita, quando nelle stesse ore, a pochi chilometri di distanza, nel sito archeologico forse più famoso del mondo, si registra il terzo crollo in 3 giorni. Va bene, brindiamo, ma ricordiamoci che non bisogna riposare sugli allori o sugli Oscar e che anche i fiori all'occhiello appassiscono. La grande bellezza va grandemente coltivata e quotidianamente innaffiata e tutti noi ne siamo i custodi.